Benvenuti nella sede dell'Arciconfraternita di Sant'Antonio, detta anche la Scoletta. L'Arciconfraternita di Sant'Antonio è stata ed è tuttora la più importante confraternita devozionale padovana, raccolta sotto il nome del santo fin dal XIII secolo ed dedita, allora come oggi, a opere benefiche e a intenti devozionali. Ed è anche la confraternita che a Padova è riuscita a costruirsi la sede più prestigiosa, che oggi vediamo decorata da una serie di grandi affreschi dovuti a importanti pittori che illustrano i maggiori miracoli del Santo di Padova. Questa grande sala merita davvero una visita per quanti non la conoscono o per quanti da molto tempo non sono stati a rivederla. Qui vediamo dei fatti importantissimi per la storia dell'arte padovana, perché all'inizio del Cinquecento la pittura ancora post-mantegnesca e quindi ritardataria, che qui vediamo però rappresentata nei temi fondamentali della pace e della giustizia sociale posti sotto la protezione di Sant'Antonio, a questa pittura ritardataria si oppone la pittura moderna, che per essere tale parla veneziano nel nome di Tiziano. Qui Tiziano giovane ha lasciato 3 affreschi straordinari che saranno forieri di ulteriori riflessioni da parte della scuola pittorica padovana.